Bisogna tacere delle cose impure, non parlarne, non testimoniarne, tacere! Guardati, nel tuo destino c'è scritto che assassinerai tuo padre e farei l'amore con tua madre! Sì! Che cosa mi poti? Era solo sul mondo del Citerone. Figlio della fortuna. L'ho trovato là! Ebbene, questo è il figlio della fortuna, un giorno sarà re di Corinto Edipo Re, un drammatico personaggio avvolto nei veli di paurose leggende I suoi occhi guardavano e non vedevano il baratro di vergogna in cui stava precipitando I morti lo maledivano, i vivi piangevano per la sua sorte La grande oscurità lo avrebbe avvolto, quell'immenso buio che gli avrebbe consentito di non sapere chi stringeva tra le braccia Di non sapere di chi era il sangue versato, di non vedere Trovatello, figlio della fortuna, figlio falso di tua madre e di tua madre Mio padre Polivo, re di Corinto e mia madre Merobe Edipo Re, una figura umana palpitante di vita In cui si combattevano orgoglio, ira, dolore, pazzia Un uomo antico e moderno Un dramma di ieri, di oggi, di domani Un dramma di ieri, di oggi Un dramma di ieri, di oggi, di oggi Un dramma di ieri, di oggi